Pronto il Capodanno di Venezia, luci di ghiaccio, spettacoli, animazioni e coreografie. Anche quest'anno Venezia si tingerà di bianco in una delle notti più magiche dell'anno. È stata infatti riproposta l'elegante coreografia del Capodanno 2013 White Venice, ideata da Marco Balic. Unica differenza è il riveto limitato ad indossare l'abito bianco. Ad accompagnare veneziani e nonno nel prossimo 2014 sarà Michael Ronchi, che deve il suo successo al varietà Chiambretti Night. In attesa dello spettacolo pirotecnico nel bacino di San Marco, a partire dalle 22.30 in piazza sarà presente una particolare illuminazione, che creerà degli effetti luminosi simili ad una grande stella di ghiaccio. Contribuiranno poi a rendere più calda l'atmosfera le voci di Alessio e Giorgio Lucchetti, accompagnati da Natural Grove, la white band che attraverso il loro famoso repertorio colorerà di mille sfumature la magica notte. La festa proseguirà poi con uno spettacolo di danza sul grande palcoscenico, che di certo lascerà senza fiato i fortunati presenti. Seguirà le brindisi con l'immancabile aperitivo Bellini, mentre si festeggerà l'arrivo del nuovo anno con gli spettacolari fuochi d'artificio, che avranno inizio a mezzanotte ai 15. Insomma, gli eventi e le occasioni per divertirsi in una delle piazze più belle del mondo non mancheranno di certo, con la speranza che il prossimo anno abbia in serbo momenti migliori.